Belli miei saluti a voi, Via Toledo. Ma perché mi sto chiedendo passi anni per Via Toledo? Tu dici a me, ma a me che mi interessa, che fai tu? E invece no, per parlarvi lo struscio. O struscio, o struscio. Quanti di voi avete sentito parlare lo struscio? Quanti di voi sapete questa parola che significa? Per chi non lo sa, vengo e vi spiego. In pratica, lo struscio veniva fatto perché a Via Toledo. Nel 1500 i nobili venivano a sfilare quasi proprio qua a Via Toledo con le carrozze e venivano a fare i sette chiese, cioè i sette sepolcri. Però poi si faceva sta folla esagerata e caro Don Pedro ti mettetta la prima ZTL della storia. E ti vuole un coppa municipalità, dice tu aiuto, ma che carrozza mia si fa troppo traffico. E così c'è la prima ZTL della storia. E visto e considerato che non potevano venire più con le carrozze qui a Via Toledo, si veniva a fare la passeggiata o struscio. Ma perché si dice o struscio? I nobili venivano ad esibire proprio i loro abiti nuovi. Perché? Perché i giovani si era ingegnato, cioè ti dovevi mettere gli abiti nuovi. Infatti a Pasqua ti ha ingegnato. E si vanno a fare sti sette chiese, bella tutta acchittata, ingegnata, bella tutta nuova. Poi in seguito anche il popolo cominciò a s'ingegnare, a mettersi l'abito nuovo e a fare stu struscio. Ma stu struscio che significa? Perché si chiama struscio? Struscio è proprio un nome onomatopeico, wow, me l'hai detto bello, onomatopeico, perché? Perché viene proprio dal rumore che facevano i vestiti che indossavano, che molto spesso magari erano i rasa, quindi si sentiva che lo struscio proprio, quello strusciare, strusciavano in terra, quindi lo struscio era quel rumore che facevano i vestiti che indossavano i nobili all'epoca. Che cosa però? E quanti di voi ancora oggi vengono a fare un struscio a Via Toledo? Quanti di voi si ingegnano a Pasqua? Io mi ricordo quando ero piccolo, a Pasqua era mettere i vestiti nuovi, mi era ingegnato. Che bello però. Fatemi sapere come sempre, perché chi più ne sa, più ne metta nei commenti, eppure lo struscio fa parte della nostra buona storia. No bacio.